Ulisse di Umberto Saba Nella mia giovinezza ho navigato lungo le coste d'Almate. Isolotti a fiordonde emergevano, ove raro un uccello sostava intento a prede, coperti d'alghe, scivolosi, al sole belli come smeraldi. Quando l'alta marea e la notte li annullava, vele e sottovento sbandavano più a largo per fuggirne l'insidia. Oggi il mio regno è quella terra di nessuno, il porto accende ad altri i suoi lumi, me a largo sospinge ancora il non domato spirito e della vita il doloroso amore.